L'overborder può essere caldo da battere Partiti Conduce l'overborder davanti a Parminion, Rattain Band Pontatir Piccinetto, Matchtable, Max Forever, Remo Sweet Dopo 300 metri di corsa passa Parminion davanti a Loverborder, Rattain Band, Pontatir, Too Much Trouble Piccinetto, Max Forever, Remo Sweet Prosegue in vantaggio Parminion davanti a Loverborder, Rattain Band, Pontatir, Too Much Trouble Piccinetto, Max Forever, Remo Sweet All'inizio della curva posizioni invariate con Parminion in vantaggio davanti a Loverborder, Rattain Band, Too Much Trouble, Pontatir, Piccinetto, Max Forever e Remo Sweet Poco prima dell'ingresso addirittura è sempre in vantaggio Parminion davanti a Loverborder, Rattain Band e Too Much Trouble I cavalli entrano addirittura Con Parminion in vantaggio lungo la corda davanti a Rattain Band, Pontatir, Too Much Trouble, Perline Interne, Love Border, Max Forever, Piccinetto e a centropista a Remo Sweet E in vantaggio Parminion attaccato all'esterno da Max Forever tra i due Rattain Band A centropista Remo Sweet passa Max Forever davanti a Parminion Rattain Band e Remo Sweet E in vantaggio Max Forever davanti a Parminion Rattain Band E in vantaggio Max Forever Grazie a tutti Grazie a tutti